Mettere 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 Màckina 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 Posare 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 Medicina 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 Lungo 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 Invitare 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 Segreto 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 Raggiungere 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 Dimenticare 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Mettere Mettere Maschina Macchina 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 Posare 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 Medicina Medicina Lungo Lungo Invitare Invitare Segreto Segreto Raggiungere Raggiungere Dimenticare Dimenticare Giro turistico Giro turistico Cane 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 Su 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 Amico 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 Io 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 Metà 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 Sicurezza. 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 I soldi. I soldi. I soldi. I soldi. Ricco. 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 Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Qualche volta. Cane. Cane. Su. Su. Amico. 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 Avvocato. Avvocato. Io. Io. Metà. Metà. Sicurezza. Sicurezza. I soldi. I soldi. I soldi. Ricco. Ricco. Qualche volta. Qualche volta. Telescopio. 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 Costruire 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 Introdurre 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 Ricorda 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 Insetto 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 Mercato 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 Ciao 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 Tacchino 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 Cameriere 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 Vendere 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 Telescopio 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 Costruire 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 Introdurre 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 Insetto P 맡a Gazet Portata Chiameriere Vendere Vendere Programmatore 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 Regina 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 Semplice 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 Perché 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 Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Calendario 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 A buon mercato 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 Costoso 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 Mezzo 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 Programmatore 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 Regine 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 Semplice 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 Perché Perché Sito Web Situ Web Sitturale Sitturale Citturale Sitturale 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 ổi Sitturale Mittenes Specie Sitturale Costoso. Costoso. Mezzo. Mezzo. Sentire. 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 Ancora. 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 Quartiere. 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 Itinerario. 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 Fretta. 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 Dio. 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 Città. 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 Rapporto. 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 Città. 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 Rapporto. sentire ancora quartiere quartiere itinerario fretta dio città rapporto che cola che cola casco tutti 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 fresco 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 salvare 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 programma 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 soleggiato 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 Intelligente Sciare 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 Posto Sinistra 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 Ghiglio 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 Tutti Tutti Fresco Fresco Salvere Salvare Salvare Programma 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 Soleggiato Soleggiato Intelligente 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 Sciare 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 Posto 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 Sinistra Sinistra Ghiglio Ghiglio Nulla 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 Internet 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 Volontario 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 Credere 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 Asciutto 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 Mite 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 Viaggio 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 Qui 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 Al Al di Fuori Al di Fuori Al di Fuori Al di Fuori Nulla Nulla Internet Volontario Credere Credere Asciutto Mite Viaggio Luce Luce Qui Qui Al di fuori Al di fuori Torta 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 Asia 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 Orgogliosa Orgoglioso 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 Studia. Essere d'accordo. Marrone. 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 Terra. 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 Lezione. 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 Come. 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 Selvaggio. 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 Torta. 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 Asia. Asia. Orgoglioso. Orgoglioso. Studia. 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 Essere d'accordo. Essere d'accordo. Marrone. Marrone. Lezione. Terra. Terra. Lezione. Lezione. Come. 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 Selvaggio. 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 Gamba. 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 Giocare. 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 Miele. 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 Obiettivo. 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 Pasto. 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 Parco. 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 Generalmente. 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 Fratello. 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 Coda. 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 Ragazzo. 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 Gamba. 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 Giocare. Giocare. Miele. Miele. Obbiettivo. Addice. B publique. Substantie. Obbiettivo. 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 Generalmente, fratello, fratello, coda, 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 ragazzo, ragazzo. Il giro, il giro, il giro, il giro, lento, lento. Lento, biblioteca, biblioteca, biblioteca. Spingere. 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 Signore. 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 Simpatico. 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 Temperatura. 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 Onesto. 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 Pianta. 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 Fa. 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 Il giro. Il giro. Lento. Lento. Biblioteca. Biblioteca. Il giro. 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 Temperatura Onesto Onesto Pianta Pianta Fa Fa La minestra Fallire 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 Opinione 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 Passaggio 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 Partire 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 Manifesto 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 Rifiuto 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 Clic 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 Corridore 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 Tomba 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 La minestra La minestra Fallire Fallire Opinione Opinione Passaggio Passaggio Partire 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 Manifesto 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 Rifiuto Rifiuto Clic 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 Corridore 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 Tomba Tomba Suggerire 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 Sussurro Galleggiante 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 Bruciare Un altro Sapone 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 La neve La neve La neve La neve Sicuro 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 Punto Grafico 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 Suggerire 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 Sussurro Sussurro Galleggiante Galleggiante Bruciare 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 Un altro Un altro Un altro Sapone Sapone La neve Neve Leve Leve La neve Grafico Informazione Sopra Sopra Violento Violento Bere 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 Angelo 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 Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Scenziato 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 Cura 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 Anomazione Traumazione Cura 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 Angelo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Scienziato Scienziato Cura Cura Moglie Moglie Ventoso Ventoso Nascondere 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 Friggere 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 Caldo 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 Rilassare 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 LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE MACHINE MACHINKA MATTINA MACHINKA MACHINKA Cartone animato Nebbioso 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 Bisogno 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 Nascondere Nascondere Friggere Friggere Caldo Caldo Rilassare Rilassare Pericoloso Pericoloso Luci del sole Luci del sole Mattina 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 Cartone animato Cartone animato Nebbioso Nebbioso Bisogno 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 Negozio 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 Immaginare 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 Scorta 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 Secchio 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 Cielo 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 Grande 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 Impressionare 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 conservare indiano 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 maestro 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 negozio negozio immaginare immaginare scorta scorta secchio secchio cielo cielo grande grande impressionare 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 conservare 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 indiano indiano maestro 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 promemoria marcatore marcatore classe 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 ragionare storico storico perdere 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 ciotola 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 capo capo promemoria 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 saltare ragionare ragionare popolare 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 storico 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 perdere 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 ciotola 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 a partire dal a partire dal dal a partire dal famoso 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 nato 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 strano strano luminosa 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 solitario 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 classico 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 raccogliere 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 SEMBRARE SEMBRARE A PARTIRE DAL A PARTIRE DAL FAMOSO FAMOSO NATO DAI UN'OCCHIATA STRANO LUMINOSA LUMINOSA SOLITARIO CLASSICO CLASSICO RACCOGLIERE RACCOGLIERE PALLA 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 NOI DOMANDA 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 MELLA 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 H&BURGER Hamburger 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 Senza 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 Nevoso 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 Tenere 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 Alimentazione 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 Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Palla Palla Noi Noi Domanda Domanda Me stessa Me stessa Hamburger Hamburger Senza Senza Nevoso Nevoso Tenere Tenere Alimentazione Alimentazione Taglio di capelli Taglio di capelli Portafortuna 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 Esame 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 scienza diventare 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 artista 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 percento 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 poesia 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 bello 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 nelle vicinanze debole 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 scienza scienza diventare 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 artista artista poesia poesia Bello Bello Nelle vicinanze Nelle vicinanze Debole Debole Direttore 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 Orecchio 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 Cuore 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 Ascolta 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 Cerchio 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 Bene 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 Elemosinare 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 Fortuna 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 Eccellente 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 Buco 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 Orecchio Orecchio Cuore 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 Ascolta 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 Cerchio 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 Bene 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 Elemosinare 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 Fortuna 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 Eccelente Eccellente Eccellente Eccelente Buco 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 Sottrarre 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 affortunato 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 tu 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 fatto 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 messaggio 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 piangere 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 benvenuto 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 costruzione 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 fumo traffico sottrarre sottrarre fortunato tu fatto messaggio messaggio piangere piangere benvenuto benvenuto costruzione costruzione fumo fumo riga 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 maglietta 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 solido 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 vacanza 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 riso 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 bottegaio bottegaio coraggioso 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 gettare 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 coraggioso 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 Vacanza Riso Riso Bottegaio Bottegaio Coraggioso Coraggioso Evento Evento Gettare Gettare Attraverso Attraverso Albero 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 Cercare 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 Vedere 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 Mossa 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 E E E E E Angolo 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 Scivolare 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 Luna Pianeta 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 Albero Cercare Vedere Vedere Mossa Mossa E E Angolo Angolo Scivolare Scivolare Stupefacente Stupefacente Luna Luna Pianeta Pianeta Catturare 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 Parete parete rosa banca cucinare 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 caccia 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 presto presto nube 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 animale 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 permette permettere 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 catturare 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 parete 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 rosa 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 catturare catturare choose pe expressed Presto, presto, nube, nube, animale, animale, permettere, permettere. Aquilone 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 A A A A A Insieme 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 Banana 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 Nome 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 Combattimento Differenza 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 A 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 Insieme Insieme Banana Banana Nome Nome Combattimento Combattimento Differenza Differenza Avere Avere Ciclo Ciclo Squillare Squillare Difficile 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 Favola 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 Presidente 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 Museo Ape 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 Drago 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 Vestito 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Natura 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 Prestare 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 Difficile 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 Favola Favola Presidente Presidente Museo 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 Ape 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 Drago Drago Vestico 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 Prestare Supravvivenza Preferito Preferito Buio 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 Accadere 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 Combattente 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 Avanti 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 Forte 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 Ingegnere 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 Assonnato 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 Spazio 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 buio accadere combattente avanti forte ingegnere assonnato spazio spazio morbido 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 povero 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 modificare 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 impostato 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 o passaporto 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 Obedire Nel Nel Maschio Maschio Dritto Dritto Modificare Impostato Impostato Passaporto Passaporto Obbedire Obbedire Nel Nel Maschio Maschio Posta Posta Dritto Collegare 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 Protetario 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 Serrovia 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 Vero Principale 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 Veloce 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 Danno Inquinare Ambiente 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tupazzo di neve Collegare Collegare Protetario Protetario Ferrovia Ferrovia Vero? Vero? Principale Principale Veloce Veloce Danno Danno Inquinare Inquinare Ambiente Ambiente Tupazzo di neve Tupazzo di neve Tavola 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 Scusa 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 Freddo Freddo Riciclare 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 Impiegato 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 Esempio esempio rocce rumore pilota pilota pianista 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 tavola tavola scusa scusa freddo riciclare riciclare impiegato impiegato esempio esempio roccia roccia rumore rumore pilota pilota pianista pianista elettrico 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 bianca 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 rallegrare rallegrare nebbia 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 rallegare rettangolo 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 ufficio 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 problemi ufficio ufficio che il Rallegrare Rallegrare Nebbia Nebbia Taglia Taglia Rettangolo Rettangolo Capitale Capitale Ufficio Ufficio Pieno Pieno Come Come Significare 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 Comunicare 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 Dramma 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 Servizio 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 Madre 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 Chiesa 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 Nuovo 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 Divertente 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 Simbolo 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 Bloccare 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 Significare Significare Comunicare Comunicare Dramma Dramma Servizio Servizio Madre Madre Chiesa Chiesa Nuovo Nuovo Divertente Divertente Simbolo Simbolo Bloccare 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 scoprire chiaro chiaro importante importante astuccio astuccio far cadere far cadere speciale speciale passato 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 attore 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 fuoco fuoco scoprire scoprire chiaro chiaro importante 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 diligente diligente astuccio astuccio far cadere far cadere speciale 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 passato passato attore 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 altro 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 che pensi attore extranjero straniero straniero inviare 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 nessuno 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 perdere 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 febbre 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 dentista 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 incontro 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 ritorno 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 essere altro straniero inviare inviare nessuno perdere febbre febbre dentista dentista incontro incontro ritorno ritorno essere essere genere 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 rispetto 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 giocattolo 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 proprio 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 Grazie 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 Intelligente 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 Mentre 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 Totale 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 Durante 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 Lieto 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 Genere Genere Rispetto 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 Giocattolo Giocattolo Proprio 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 Grazie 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 Intelligente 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 Lieto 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 Perre Venire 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 Dipingere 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 Cavallo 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 Inventare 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 Tredici Isola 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 Aereo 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 Pagare Pagare Mostrare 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 Per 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 Venire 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 Dipingere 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 Isola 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 Aereo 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 Scuotere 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 Già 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 Ordine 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 Blu Personaggio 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 Nuvoloso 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Strada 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 Veicolo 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 Pochi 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 Scuotere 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 Già Già Ordine Ordine Blu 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 Centro commerciale, strada, strada, veicolo, veicolo, pochi, pochi, giro, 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 salute, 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 space shuttle, space shuttle, space shuttle, salutare, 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 giù, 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 plastica, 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 luogo, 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 lu scegliere attività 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 lato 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 giro giro salute salute space shuttle space shuttle salutare salutare giù giù plastica plastica uovo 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 scegliere scegliere attività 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 lato lato piovo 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 su piovo su piovo su lontano lontano presto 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 elettroni elettronico elettronico абсолютно elettronico elettronico appena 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 Vincere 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 Autista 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 Forbici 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 Biglietto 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 Attività Commerciale Attività Commerciale Attività Commerciale Attività Commerciale Piovoso Lontano Presto Elettronico Elettronico Appena Appena Vincere Autista Forbici Forbici Biglietto Biglietto Attività commerciale Attività commerciale Davanti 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 Mais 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 Tigre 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 Ridere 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 Hanke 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 Futuro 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 Giallo Cartolina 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 Stasera Notte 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 Davanti Davanti Mais Mais Tigre Tigre Ridere Ridere Anche Anche Futuro Giallo Giallo Cartolina Cartolina Stasera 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 Notte Notte Spor Os Em Estou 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 Grazie a tutti